La situazione del personale medico dipendente in Veneto è una situazione che si contraddistingue ancora per delle carenze gravi, significative, che si concentrano però in alcuni settori quali l'emergenza urgenza, le cure primarie o in alcuni territori dove è più complicato reclutare professionisti. Sappiamo che il numero dei medici laureati nei prossimi anni si incrementerà perché si sono incrementati i numeri delle iscrizioni ai corsi di laurea in medicina e chirurgia, ma sappiamo anche che alcune specialità mediche sono poco attrattive per i giovani medici laureati e questo potrebbe provocare dei problemi per alcuni servizi e lì bisogna agire in misura mirata. Noi come Veneto abbiamo approvato nel 2024 un piano strategico per affrontare la carenza di personale che cerca di aggredire le cause multifattoriali che provocano queste carenze e anche sul personale medico abbiamo attivato tutta una serie di azioni, anche investendo delle risorse importanti, 150 milioni in 3 anni, da indirizzare proprio per i professionisti che lavorano o in servizi disagiati o in aree disagiate. È chiaro che la Regione non può fare tutto, servono anche interventi più di carattere strutturale a livello nazionale e su questo anche ci stiamo impegnando come Veneto per promuoverli e per fare delle proposte molto concrete. Nei prossimi anni ci sarà comunque un effetto saturazione anche sulle scuole di specializzazione perché, come dicevo, il numero dei laureati aumenta. Si stima addirittura che fra 10 anni il numero complessivo dei medici laureati in Italia sarà di 100.000 unità in più rispetto ad adesso. Ci preoccupa molto la crisi però della professione infermieristica, che non è un elemento che può lasciare indifferente anche la professione medica, perché può condizionare negativamente anche il lavoro del medico, che potrebbe essere costretto a compiti o lavori impropri e può anche compromettere il lavoro del team assistenziale e diciamo anche i percorsi di cura. Quindi la prospettiva è la prospettiva di un progressivo miglioramento della carenza medica che però va visto all'interno di una crisi più complessiva che va affrontata in maniera globale.